E' un marrone, marrone, il pianeta. Occhio magico, occhio magico. Devo chiamare un tecnico. E se veno pescicano, e se mangio i miei pelli. Meglio che le lascio vedute. Che importa a me se le lenzuola si ingrasciano. E' meglio che restare senza piedi. Ecco la tavola. Buonanotte papà. Buonanotte mamma. Yocamu. Zio, zio. Zio, zio. Yocamu. E io faccio succe. E tu a te. Zio, zio, zio. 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 Non ci vedi, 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 non ci vedi. e strumenti musica. E strumenti musica. E strumenti musica.